Ok come vedo le cinematiche E ora mannaggia mia madre Eccolo qua Vai il primo No aspetta questo Questa è della mappa no? Ok ok Eccolo il Kabilamos Che cazzo è quello? Il giga chad forma di pesce Ho visto l'MK7 Freda che cosa ho visto? Una nuova arma? Una nuova granata? Le torrette automatiche? Ma che senso? Qual era un cecchino? Ma ho visto un cecchino che faceva tipo double scope Freda no di nuovo Star Wars No basta Non ce la faccio più a vedere se spade laser Allora ho visto un nuovo pompa forse Le mega basette di nuovo Un cecchino con il double scope Ste torrette automatiche che non ho ben capito C'era un altro video aspetta Eccolo qua della stagione Eccolo Che è questo? Lo sugar daddy mio futuro? Ma che cazzo è sto pesce? È inguardabile Faremi nonno Questa è una sorca Uh la la Bella sexy lei Capito Sì Capisco Fantastico Lui ero così freddi comunque E c'è stato il capilamus Mica è fatto benissimo capi La tommy Bella casa di carta Palesemente Sì quindi Ho visto un sacco di cose nuove comunque Allora Let me see the battle pass Vediamo la skin Ok questo Ma ragazzi Sapete chi mi sembra la faccia Ve lo giuro su dio Avete presente il protagonista Quello di solo enigmista Il vecchio Ah mi ricordo un po' lui Un po' psicopatico Questo è palesemente Il classico milanese Che va in giro Uè frati rubo tutto Poi hanno 12 anni in croce Vabbè Il volante Quello che Martina non vedrà mai Con la P di patente Che non avrò mai Grande Questo è il mio backpack Un'altra cosa che Martina Non riuscirà a mai fare Fantastico Questa è la tipa Che ci hanno fatto vedere prima Ok già comincia ad essere più bella Questa qua Ha degli stili diversi O è solo così Spero abbia alti colori Però sembra molto molto clean Come skin Poi Frate ma cos'è Ma cos'è Ma cos'è Ma è inguardabile Questo Ok Qua andiamo sulle cose kawaii Quindi Entai Quindi Ci piacciono le cose così Sto scherzando Era un prank No Frate Questa è tipo La sorella della pannocchietta No Questa è la sorella Della pannocchietta Ma è palesemente lei Questa coltiva E quella invece fa le pannocchie No Raga Questa ha main skin Ma ha mani basse Cos'è che è un drone Ha il deltaplano Che figo Mi ricordo Il coso di Di Diva Di Overwatch No Vabbè ma che figa è No Ma di che stiamo parlando Raga Sta skin è da puro tryhard Ma è bellissima Ah Ho capito Stavo scherzando Quella di prima Antonia Certo che è un nome Ok Questo è lo stile full white Bella ma più bella Quell'altro stile Black and white Francamente Guardalo tutto nel big chilling Con le mani pure sulla No raga L'han fatto Cioè l'han fatto uguale Ok no Questo stile non mi piace Chi è questo Ok un po' grande Come skin Porca raga Fa paura Direi che è il momento Di andare a shoppare il pass Vi ricordi inoltre ragazzi Se mi taggate in una stories Su instagram Mentre che appunto Inquadrate lo schermo Che appunto Comprate il pass Taggatemi Che io poi vi riposto Le vostre stories E vi mando anche un vocale In privato Dove vi ringrazio Raga Quindi andiamo Lascio appazzare È il momento No no Sto pass qui È bello in culo Ci sarà Che è veramente figo Niente da dire Signori Direi di buttarci Nella prima partita Quindi mi danno Di darmi ste cose Che armi soffrede Che cos'è sto martellone Oh raggio ariete Esplosivi telecomand Esplosivi telecomandati Quindi c'è il pompa Una nuova mitraglietta La pistola silenziata Che non mi interessa Come stavi sola Fate Ma da quanto rincula Velocissima però La spacca sto Sto ariete Fatemelo vedere Ah È tipo Movement mi da Oh cazzo Allora raga Ma cos'è Ma posso passare Oh mio dio Mi sta venendo Ansia Cos'è Quello è il boss palese Ma veramente Ho aperto il bunker Così easy Sono un mostro Ah Per di sesamo Ruba Hai di sesamo E ora Che devo fa Non arrivano i napoletani Stavo scherzando Fui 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 Enzi coppola Era di te Brutto Balboots Ehi Buonasera Come stiamo Bene mio Le shock Potrei impazzire Potrei impazzire Oddio che è Stava rigetta Fate vedere Ma è automatica È veramente automatica Ma potrei Impazzire Porca Aumenta la velocità Di note Ti permette Saccheggiare Immediatamente Una zona Tapesca Quando ci note Attraverso Minchia Fortissimo Sto perk Queste macchine nuove Pizza Pit Che carine Con due Che carine Questa è la Mustang Pronto Buonasera Come stiamo Come stiamo Mare mio Che carine Che carine Che cazzo è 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 Nooo seee Cioè mi ha fatto i danno solamente alla valigetta Lui non mi ha proprio toccato È ancora lì raga Ci vediamo amore mio Mi dispiace Ma c'è solo una persona che può comandare in questa landa Ehehehe Fortissimo la R Fortissimo fortissimo Altro che MK7 Questo è 10x A mani basse Anche la Thompson è fortissima Come se è la Thompson è sempre stata forte Eccolo Ma fa malissimo 37 in body Ma in che senso Ma è out of mind Andiamo all'isola We don't care andiamo all'isola La Thompson nel cavo qua dentro ha opulenza oscura Nemmeno sapevo che ci fosse la Thompson Sono entrata nel cavo Ho ucciso il boss Entro nel cavo e c'erano tre cose che potevo prendere O il chug chug O un arco mitico O la Thompson Ovviamente ho preso la Thompson La Madonna Paravelocissima la Thompson Io ho fatto malissimo 76 ned Io ho fatto Con ed Ciao Ciao Ma il coso del gatto Il coso del gatto Quello è lo shock of impulse O sbaglio Scusami Eh sì Ma quello per fo Lo riconosco troppo bene dal rumore È per forza quello Lo riconoscerei a distanza anni luce Dove sta questo? Grandissimo impulso Questo c'ha la droppa in canna Eh vabbè Andato Guardate ha rotto il cazzo Eh no La pompa è forte Non è male Non sembra malvagio Anzi Guardate non ti come ne fare gara A chi c'ha la mira migliore Te lo dico Te lo dico Sono morta Quella la mi mira Sono morta Godo Godo Dispositivo da lancio Di onde D'urto Eccolo Eccolo regà Ce l'aveva lui Now we're talking About baby Godo Eccolo No Era un fiore Pensavo fosse la testa di uno Ve lo giuro Mi son cagata sotto Fratello No Questo è un epic Fail assurdo GG Nice Well played Well played Ma c'è un invisibile Ragazzi Scudimi un secondo Com'è possibile Ah è qua dentro Qua dentro Allora facciamo così Ehi Ma perché è invisibile Sto tipo Ma è invisibile Frate non lo vedo Ma sta abusando Di qualcosa Ragazzi Era invisibile Ve lo giuro Com'è possibile Ma l'avete vista Anche voi Che era invisibile Non si vedeva il nemico Nel top Abbiamo vinto Andiamo a vedere Come l'ombrellino Ecliss ombrello Oh figo Ci sta Molto bello Eclissando Vinti